Ripartiamo. La terra sta cadendo tra guerre e ingiustizie. Dov'è la libertà? Sta morendo tra veleni e fiori di plastica. Piantiamoli veri nei nostri pensieri. Uomini limpidi di volontà, togliamo gli incombi muri e riprendiamo nell'ombra la speranza. La terra sta aspettando. Con spirito di pace, ascoltala e sii pronto ad ascoltarlo. Dal cuore ripartiamo.